forte come il suo solito Edwin Thor che prova a scavalcare tutti compreso Hector Francis manovra che riesce, Edwin Thor leader su Hector Francis, letto a star cavallo numero 3 squalificato si fionda anche la De Trebi dopo un buon lancio preceduto però da Easy Top 12,7 di lancio con Hector Francis che naturalmente riceve strada da Edwin Thor al paletto dei 400 metri è nuovo leader con lo strappo in 27,6 Ella De Trebi nel frattempo si è sistemata alla corda adesso il gran parziale dal fondo del gruppo di Eleo Meda Jet che però si getta di galoppo proprio al paletto dei 500 metri Hector Francis leader quindi in 42,6 cavallo numero 5 squalificato mentre a largo traccheggia adesso viene via al centro della pista Emilio Clemar che si è ingabbato molto più velocemente rispetto alle altre volte comunque Hector Francis porta il crometro dalla sua parte 58,3 resta secondo sempre Edwin Thor gli altri che provano ad agganciarsi con Ella De Trebi e quarta alla corda adesso muove anche Edelweissman 1,12,1 per il primo chilometro con Hector Francis che allunga di scatto già un 3,18 ed Uintor restano un po' lì Ed Elweiss ed Emilio Clemar provano ad avanzare Ella De Trebi è ancora senza spazio prende il volo decisamente Hector Francis all'ingresso e addirittura arrivo Emilio Clemar all'inseguimento però il gap non si può ricucire perché Hector Francis ha veramente messo una marcia in più nel parziale lì dove contava farlo e si invola facile al traguardo di questo gran premio nostro d'oro alle piazze Ebiro Clemar precede Ella De Trebi ed Eletta Star Quinta Edelweissman 1,54,4 siamo nell'ordine dell'1,11,5 che vuol dire anche il record della corsa per il figlio di Nadal Sheba il colore del signor Vincenzo Santaniello sabato bevi l'acqua al training che raddoppe il successo di Bocanzi di Boston Lewis Gaetano Di Nardo anche lui al bis dopo la vittoria di Boston Lewis quindi Edwin Thor assoluto protagonista come da pronostico si conferma al secondo posto il 7 di Emiro Clemar al terzo conclude il 10 di Ella De Trebi 2,7,10 è l'arrivo della quinta da Sira